Un elettricista dell'Ener lascia la famiglia in bolletta Ma... c'è sempre una solita notizia C'è un matto qua sui vestitari Una solita notizia Sui giornali come è, devo contare una volta che si gira E' cambiata l'acqua ogni giorno Tanti non cambiano, direi E' per mezzo E' per mezzo C'è un matto Calmo Calmo e tranqui Calmo, ha pure una ordra Eoh E' dato un comprendo, se hai osato, che non sia il sulto o no Oh!